L'ex fonda ferroviaria da Montebelluna a Nervesa della Battaglia passa dalle ferrovie ai 5 comuni montelliani tramite il consorzio del Montello. Il tratto ferroviario, dismesso nel 1976 e rimasto inutilizzato fino ad oggi, è stato costruito all'inizio della Grande Guerra. Ora è al centro di un progetto turistico che vuole rilanciare questo passaggio attraverso un percorso storico e naturalistico. Un manufatto di circa 18 km e mezzo di lunghezza che risale alla Prima Guerra Mondiale. L'opera fu inaugurata il 25 marzo del 1916 e servì alle tradotte militari per trasportare i nostri soldati sul fronte del Piave. Opera di straordinario valore memoriale che è nelle intenzioni dei comuni del Montello trasformare in pista ciclopedonale, una ciclovia della pace. Il costo dell'operazione è di 900.000 euro circa, 700.000 dei quali dati dalla Regione Veneto, il resto dai 5 comuni. Servirà poi più di 1 milione di euro per trasformare la massicciata in una pista ciclopedonale. A fine anno usciranno proprio dei bandi regionali dedicati alla costruzione di ciclabili e verranno sfruttati. La Regione è intervenuta, indirizzando somme per 700.000 euro che erano destinate ad altri interventi, ma che siamo stati ben contenti di convertire in questo intervento, naturalmente condividendo quella che è la linea strategica individuata dal comune di Montebelluna e dagli altri comuni interessati insieme con le ferrovie. Pensiamo che questo, insieme agli altri recuperi che sono stati fatti e che sono in corso delle opere della Grande Guerra, possa generare un importante volano per tutto il territorio.